dolce dai calici forza discende che scalda l'animo che in core accende brama di venere con mista a vino di dionisio dono divino ed erge altissimo l'uomo il pensiero le città struggere sogna il guerriero re sembra ad essere a ognun di genti d'oro e d'avorio sono splendenti le case portano navigli in mare il grano egizio dolce a sognare secondo cagita fervente in core votando calici il bevitore piccola lezione di storia bacchilide era un poeta greco antico del quinto secolo avanti cristo e qui purtroppo ci sono giunti solo pochi frammenti questa poesia è uno dei più lunghi e probabilmente faceva parte di un componimento molto più esteso questi versi hanno 2500 anni eppure riescono ad essere ancora attuali e a stuzzicare più di una corda in chi la recita in chi la ascolta per questo ho deciso di portarla io sono simone casi conosciuto anche come stazione verna audiolibri spero che questa breve poesia vi sia piaciuta a presto